secondo per cortesia, ogni lettura da 50 secondi. Allora, uno dei più belli, 1972, era un gran motore bialbero con 4 carburatori di prototipo in grado di erogare 125 cavalli. Corpo di cura solidissimo, purtroppo non tanto protetto dalla luce, anzi si faceva la luce. Questa vettura poi è stata ricavata da vincente nel 1303 del 1974. Riconoscibile dai vari parlanti all'anteriore è veramente un materasso viaggiante silenziosissima, confortevole, andiamo a sentire tutte le esperienze. 1003 Giulia Super del 1968. È cominciata, in cui è cominciata la produzione nel 1966. Varie versioni che abbiamo la versione di 1950. Una Renault 250 cavalli. Il sito, una delle ammiragli italiane che è stata poco capita, però adesso sta vivendo una seconda giovinezza. Era nata assieme a quella tra la Lancia da Tema nel 1908, la Alfa Romeo 64. Altra vettura motorizzata in Italia negli anni 90, la Fiat Tipo, dalla quale piattaforma sono state poi costruite moltissime auto e la produzione di Fiat fino SLK Polnex, motore a compressore volumetrico. Ciao Moreno, è un amico storico di questi che ci andati nelle mazzate pazzesche. Grazie ragazzi della vostra presenza, ma sei sempre forte, magnifica. Balilla una volta si chiamava Torpedo, adesso si chiama Spider. Comunque la Balilla Spider del 1932, abbiamo un esemplare Coppa d'Oro in onore a tutte le vittorie che subisò nella 1000 miglia appunto negli anni 30. Balilla del 1932. Veramente affidabile, molto affidabile, la Renault 5 costruita dal 1976 S, che aveva già qualche cavallo in più rispetto a quella di 6. Qui allo stesso abbiamo una Abarth 595-592, riconoscibile da livrea con i cerchi leggermente più larghi del cofano bombato, mentre l'automatico aveva il cofano piatto e i cerchi leggermente più stretti. 1991-92 per questa Lancia integrale HF 16 valvole 4 ruote motrici. Risale i primissimi anni 80 e 300 centimetri cubi. Signori, un'altra gloria inglese. La morte del 1961.
è tutta pittura, ragazzi, è tutta maschera, in realtà è sanissima. Vedete che sono pressioni in aria che tendono ad abbassarla, ci mancherebbe solo che saltasse e poi siamo alle compre. Grazie alla partecipazione. Non è che sia il fondo. 6 cilindri. 7 anni che fa. Sei indecisi, era Siamo qualsiasi meccanico. questa 190 SL Spider è stata una delle pietre miliari della Mercedes, dotata di 4 cilindri a 4 calcolatori di 1900 km3. Le linee dalle piccole vetture dei nostri, la Renault Turbo e una Camicia. Pensate che era un 1400 km3 spinto da una turbina che faceva erogare 110 cavalli. Era mostruosa. Negli anni, fine anni 80 fino a primi anni 90, la Renault si è cimentata la costruzione sempre della serie come ruoti di questa Renault Clio, dotata appunto di questa livrea con colore particolarissimo e con la scritta proprio lì sulla molto caro all'impianto di Pomigliano d'Arco per il Napoli per i mondiali della Subaru. La medaglia per eccellenza del 1972, la Fiat 130, dotata di un motore AV 3002 di cilindrata, purtroppo nata nel periodo sbagliato, ricordo che era piena crisi petrolifera e questa beveva veramente come una petroliera, poi era non esente da problemi di luce, ma in questo momento Può essere che vedo 3002. nel 1974 una Hyundai era una collaborazione con la Renault di cui era il gruppo produttore per il coupé che Alfa Romeo a creare questa coupé nel 1988. Perché parla proprio della potenza, si parla che Coupé dal 1988 al 1992 è stata dotata di varie motorizzazioni, abbiamo appena visto una 1008 e aveva anche però quel mostruoso 5 cilindri turbo che mi sembra di ricordare ci sia presente appunto questo sentito il profondo finale di quel 5 1962 considerato gli anni era molto veloce, adesso si sembra piccola ferma ma è il 4 cilindri molto generoso, avete visto, l'altro non era la Golf con un pezzo attaccato dietro, abbiamo una gira poi 44, giusto, hai ragione. Proprio no, così osservata. Avevano costruito anche una serie a 4 ruote, turbo in grado di erogare 280 del 1964, questa Fiat 500 litri del porto in grado
originale di nella versione 2000, bravissima. Brillante 2000, illuminato da un lago. la sua macchina cerchiata dai perché? Super spazio. Anche qui nella versione elaborata da un noto costruttore tedesco. Ricordiamo proprio non sapere leggere Lancia Beta Coupé nella versione ricordo che questa lancia era stata tutta osservate la linea l'eleganza la bella linea del con varie organizzazioni è bella tutt'oggi comunque sono anche molto ricercata anche posteriore come molto avete Serie 4 206 grazie dicevamo poc'anzi un gran bel mezzo inizialmente qui equipaggiata da 5 cilindri e fino al 1989 aveva fatto 2 Pensa, ma papà, verde! cilindrate assurde, parliamo di una 3700 cilindri tutti, gli americani non avevano una spesa bellissima e 244 B10 del 1968. Allora, per la nostra edizione Lorenzo si sta avvicinando con ci ha voluto omaggare in collaborazione. Ringrazio Luigi per averci portato questa Mustang del 2008, vero? Poi più povera, produzione moderna, ma molto affascinante per questa Ford Mustang del 2008. Allora, Ferrari 488 Challenge, allestita dalla Gaetani Racing. Vettura Fiat 4 Challenge allestita da Gaetani Racing, naturalmente Ferrari. Ascolta, la mettiamo sempre al prossimo corso scuola rally, però vedi lì.
si porta questa Ferrari 308 GTS, prima collaborazione aveva collaborato con TR. Questa la terra, vero Cini e il grazie, vengo io, grazie. Una lega di carbonio e ceramica. Da freddo hanno qualche problema, ma da caldo ragazzi miei rischiavano sul paratesta senza problemi. Allora, della 430 o qualche appunto qui, vediamo se prodotta dal 2004-2009, è un 890 cavi, ha sembrato un motore a 307 cavi, però un po' più grosso, è di 4.308 centimetri cubici, ma leggermente ma con 25% più di coppia. 490 cavalli a 8.900 giri. Cosa? Due paroline perché tanto Ferrari bellissima Ferrari in testa rossa. Ciao. Un altro Passa sempre Pianberia. È il padre comunque da Francesco Basecchi, re di Puglia. Ok? Per questa Ferrari 355 per Ginetta sostituisce la 300 Andri, c'è un nome strano, si chiama Andri di battesimo. Vediamo un po' qui. Allora, per ottimizzare i flussi, le fiancate sono ispirate alla 458 Italia e alla 360 Modena. La copertura del motore in Sun con le feritoie trasversali richiama la F40. I fari posti sul posteriore, rotondi. È un chiaro riferimento, chiarissimo riferimento alla 248 GTO, e questa è la prima Ferrari di gruppo con due scarichi. Chiaro riferimento alla 430 Scuderia. Allora, signore, però voglio puntualizzare una cosa. Questo signore è un figlio d'arte, non solo come pilota, ma anche come professionista. Pensate che è il numero uno in Europa dei cosiddetti levabolli, si dice così, no? Sarebbero quelli che vanno in giro per l'Europa a raddrizzare i danni causati dalla grandine. Su mia esperienza personale, vissuta all'ospedale come 15-20 giorni fa, mi ha tirato su delle botte sulla ritmo che io so che erano non le trovo. E questa peculiarità lo ha reso alla Lamborghini di Sant'Agata Bolognese il numero uno nella lista dei collaboratori con 0 punti. Tanto di cappello, Davide, tanto di cappello. Grazie, vai tranquillo, ci vediamo per tutto. 720. Ascolta, un 1600 HF Puglia è sempre un piacere sentire da comunità. Fammi l'acceleratina, vai. Puglia 1600 HF, fallo, hanno un effetto assoluto per la vettura di 750 kg. Quindi leggerissima, performante, ma non per tutti. L'amico della Monselice Corsi, ma che collaboratore. Esemplare davvero massimo e Puglia mossa da un 2.5 V6 di 2500 kg e
mentre Mauro al nostro cospetto capace, grazie. Allora, una ventunetta che mi è rimasta larga, notati codoli dei parafanti, erano 1600 capaci di oltre 100 per una vettura che pesava, attenzione, 570 kg. Era costruita completamente in vetro resina, c'è toccate, vediamo se riesco, c'è l'olio fuori, mi è rimasta di nel 1988 qui vede azione tutta cosa. Livello ufficiale Grifone, lancia Delta 8, ex Pianezzola, partecipante ai campionati Pianorelli 1988. Nella versione Grifone appunto oro e nero. Questo modello era un 2005 in cilindrata, 4 cilindri, in grado di avere oltre 300 cavalli. Nella versione ufficiale ha vinto tutto quello che aveva da vincere, ancora oggi negli storici è una di quelle vetture che fanno la voce rossa e spesso fanno la differenza. Fabrizio Montiero, uno dei nostri soci e uno dei nostri collaboratori. Fabrizio, un saluto ragazzi, qui dai. Un ringraziamento a tutti per la splendida prestazione che avete messo in piedi quest'anno. Complimenti e bravi. Ma ci hai dato una mano anche te, però, ci hai dato una mano anche te. Grazie, grazie Fabrizio. Vai. In tempi non sospetti. Oggi ci porta allo specchio una Ford Escort Cosworth, no, ho detto una stupidaggine. Sì, ho detto giusto, Ford Escort Cosworth. Adesso, questa è una ex Manfrinato, ha vinto l'italiano nel 96 e poi. eccola qua, giusto per non farsi mancare niente. Quindi vedete una puro sangue, credo che adesso vi accorgerete, non attraversiamo la strada per favore. Numero 18 del 1995, Fiat, quello che vedete a posto sui rovoli e sui parafanti, per la Renault Clio è un mito, perché c'era un certo signore sconosciuto in più, Jean Ragnotti, che la faceva letteralmente volare. Le evoluzioni che la Renault Clio magari non
procedura perché giustamente a tutte le cose che ne motore Cosworth RS 16 valvole. Anche lui campioncino perché ha vinto l'italiano autocross in tempi più recenti però. Ecco, 2015 la cosa è 2 anni, ha vinto un anno, 2 anni. Ecco, anche perché abbiamo visto che i mezzi provenienti da nord sono robe fuori di testa sul serio. Allora, voglio farvi notare una cosa di questa Subaru, perché sembra tutti uguali. Questa in realtà, se vedete, ha la guida a destra. Questa è una Subaru in vendita di Cinque del 1998 ed era un esemplare fatto solo per il mercato giapponese con le due porte. Quindi avete notato la differenza, 2 porte solo per il mercato giapponese guida a destra. Grazie, grazie per questa perla rara. Ciao, ciao Mattia. E che procura sempre la presenza cospicua naturalmente euro del team Bassani. Ricordo per lanciarmi temporale era giocata dinanzi a lui nel Formeo 33 e si tratta di un motore 2000-2005 però team Baccan che sempre con orgoglio ci propone questi veicoli. Abbiamo 2.400 grazie Federico, grazie collaborazione. Purtroppo adesso non è più tra noi, ma lo chiamavo lo svedese volante, chissà, scozzese volante, chissà perché spesso si va a vedere per capello anche oggi. Vai, grazie. Allora, il primo ordine, una delle prime serie, prima di questa vediamo questi sono tutti appassionati più o meno partecipazioni sportive e qui abbiamo una perla rara perché si tratta di una Subaru Impreza SP del 2006 nella versione gruppo A Evo. Vedete che rispetto alle altre è abbastanza più larga, ha appendici aerodinamiche, prese d'aria, semi nascosto della targa, vedete un intercooler e quell'affare che mescolano i gas di scarico per la respirazione che fa sì che vada più forte, per farla corta fa sì che vada più forte e questa è veramente spettacolare, supera i 300 cavalli. Uno dei nostri partner ufficiali che ci apporta aver dato vita a uno dei trofei più ambiti in ambito internazionale, il trofeo 112, oltre il doppio la potenza originale. Fiat Abarth 850 TC 1962. Grazie. 4 cilindri, iniezione Fisher, macchina incredibilmente stabile, incredibilmente performante, il nostro amico Simone, campione di tutti i campioni. No, ma
conosciamo dalla vita, sappiamo che insomma, hai detto la tua molto campionati in varie occasioni, in varie categorie. Segue. Vabbè, grazie Simone. Allora vediamo se esiste amici che costruito nel 2020, gli amici dell'Alfa Progetale ci hanno diciamo il modello, erano 5 fautrice del trofeo Silvio della Tana della Maglia Colato, ma è rimasta una perla rara nell'ambito avatar, mossa da un 5 cilindri con questa o Inter? vabbè, dai, no, meglio questo. Questa è il stampo sicuramente. Va bene, grazie intanto a noi, questo naturalmente sto parlando è un gruppo a serio, uno di quelli giusti. Bene, grazie ancora. Ciao! Nel 1993 gli amici del Laboratory Club Rovigo una macchina che è guida da una leggermente più giovane, parliamo di un paio d'anni, di questa Lancia Delta Integrale HF, 16 valvole, 1991, 72, in questo stupendo blu cobalto, molto raro per l'allestimento di questa lancia, stesso anno Lancia Delta Evoluzione 2017 che il team Bacalla ha voluto un'operazione particolarissima che era propria solo della Grande.Abarth del 2010. Questa è stata allestita anche nella versione per omaggare lo storico marchio e per tirare avanti nell'ambito commerciale. Riconoscerete la serie successiva alle prime per la posizione della targa in un altro luogo, ovvero sarà leggermente più bassa, attaccata al paraluce posteriore.
music I never could be broke. Yeah, do it for your people, do it for your pride. Are you